E signori, 41esima parte di Watch Dogs E ho sbagliato l'overlay ragazzi Sorry Scansiono la targhetta e me la svegno in silenzio Ce l'abbiamo Ma qualcosa mi dice che non andrà proprio così Certo che già se parti sconfitto Aiden però Scusi signor Crispin La sua arma È vero noi siamo Crispin sotto copertura Il signor Queen dice che vuoi vedere prima la merce Sottomentite spoglie Che poi in realtà la merce prima era una donna Poveraccia Dove si trova Poppy? La sua richiesta è stata accolta Non tema È qui Non temo, non temo Queste sono le regole del signor Queen Pagamento solo in contanti O tramite conto sicuro Per provare una ragazza prima che sia messa all'asta Si paga una piccola quota Le migliori non hanno offerta massima Non vogliamo certo svalutarle Sì Ho capito Giusto Fate in modo che vada tutto liscio Come faremo a tenere alla larga i colleghi Se qualcosa va storto Andiamo all'asta Infiltrati Oh Ok Immigrata rumena Ueraccia Vabbè qua sono tipo tutti Drogati marci Cocainomani Rinomani Toppegliamo l'audiodiario Quest'anno farò giunire la sicurezza dell'asta Airalke ai suoi uomini Vivis Roi Vivis Roi Avevo promesso Airalke ai suoi uomini Oh quanta gente Questo è il signor Crispin Lo accompagno dal signor Queen Lieto Faranno salire sul palco tutta la merce insieme Una parte è destinata a uno show privato Ogni lotto ha un numero di riconoscimento Teniamo l'efficienza Alcuni ospiti guardano Speriamo non mi C'è insulino il video della live ragazzi Altrimenti come faccio A valutare per bene il vostro lavoro Indietro Il signor Queen aspetta Il signor Queen è lassù con Iraq Va bene c'è problema Lo raggiungerò Che bello Che bersaglisi Che sono questi Ehi Ho parlato con il capo Hanno sparato agli uomini di Queen Qualcosa non va Vuole che controlliamo I documenti Di tutti quelli che Aspetta Volevo a creare lui però Scrive alla donna Quello c'aveva i soldi Che palle E' un bel rischio La sicurezza extra non basta Dovremmo annullare Una Decisione simile Ti fa parire debole Calma Fai quello che devi Ma non fare casino I miei sono stanchi Ma anche sacrificabili Iraq Gli affari prima di tutto Intanto Scopri che ha ucciso I miei E' tutto Aden Pierce Se proprio lo vuoi sapere Bello che In realtà Iraq Non lo conosce Aden Ma certo L'ospite d'onore è arrivato Signor Queen Purtroppo devo andare Piaciuto il nostro show? Quale? Quello laggiù O poi qui? Ah Il mio socio Il signor Iraq Un soldato leale Ma è giovane Lei cosa vede Quando guarda laggiù? Donne Poveri anime Vedo Un grande sfoggio di potere I signori Iraq Vede un astro Maschilismo I soldi L'esperienza mi ha insegnato Patriarcato A non cedere mai Non riconosco l'accento Signor Crispin Non sono Crispin Ho dovuto imparare Molte cose Per poter arrivare Fin qui Hai fatto Tutta quella strada Per arrivare Fin qui Dicabue Poppi Signor Crispin Sospettano di te Lo so Ce ne andiamo Vieni qui Più vicino Quel tatuaggio È una trasmittente Inserita sotto pelle Proteggono così Il vestimento Posso alterare il segnale Esatto Davvero? Sì Oh Sanno che qualcosa non va Devi andartene subito da qui Me ne vado Me ne vado Ok Di qua Giù Vieni con me Ok Manderò aiuto Giù Questo questo può vestirla Come volare Sta sempre un cesso Qua Bene Ok Ops Devo farlo fuori Subito Anche te Fuori Sali Sali Ok Buono Ho visto eh Pensavi Volevi Perché non c'è il fischio Come un assassin's creed Che palle Meglio ricaricare L'arma Ora mi vogliono Tutti morto Anche ha visto Fugito all'area Ci sarà la sblocca Sì Ok Chi è sto bastardo? Che bello è che mi hanno scoperto Ma Non è colpa mia Se mi hanno scoperto Praticamente fatto apposta Esplodi Esplodi Esplode tutto Ok Meno male Ci ho battito A sufficienza Sblocchiamo qua Della granata Ok Qua sarà un bel battaglione Preparatevi Che bello Ne ha uccisi due Godo Nessuno può spararci E poi scappare Ma infatti Non sono scappato Nessuno può spararci E non scappare Ma Non sono scappato Ah Preso Uno L'ho colpiti più di uno Avanziamo Avanziamo Preso Fuori un altro Non c'è niente Fuori Incarica Eh vaffanculo Sai che c'è Ok Perché Perché si muove male il gioco Raga Si muove male il gioco Ok Quanto è che non usavo St'arma Un botto Non va bene Va bene questo Allora Perfetto Allora Dritto Guarda che ci sono altri Bastardi qui Un colpo secco A te si fa così No Eh allora sei stronzo Palle Quando Sfarfalla Merda così Aspetta Non c'ho l'abilità Per atterrare L'antisommossa Ancora Pensavo di avercela Raga Via Eh fuggi dall'area Però Così si fa Esplodi E raggiungi Via di qui Speriamo Via di qui Oh merda No Aspettavano che scendessi Proprio eh Ste Merde Ok E uno fuori Aspetta che te sei veramente Golosissimo Come l'ho preso Minchia sono un fottio Così intanto Ti decronci Deconcentri O per dire decroncentri Durata tantissimo sta bomba eh Trovate quello stronzo E te quello stronzo è coglione così Fuori Stan si apre E allora facciamo così Bene Meno uno Ragazzi qua ci scoprono è veramente finita Ma cazzo Non ammazzatevo Occhi aperti Si fa sul set Che roba Facciamo un secondo così va C'è uno che sta per girare lì Lo vedo lo sento Lo percepisco Ok Donna come l'ho preso Signori Come l'ho preso Che dice che non va da nessuna parte Che dice che non va da nessuna parte No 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 Fuori Sta arrivando due Allora noi abbiamo tutto il tempo di fare questo Non è qui Abbiamo Ehi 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 Ho trovato qualcosa La morte La morte è trovato Ecco Ale Risolto il problema Very good Very very good Porta Porta E sai che fammo con te Eh Questo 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 fammo con te Ciao Adios Amigos Se vedemos 9-1-1 Dichiari l'emergenza No la polizia no Chiamala polizia per far fuori loro Che genio È stata segnalata una sparatoria in corso al Barron di Brennan Dox Se rispondete Atto 2 Scommessa pericolosa L'abbiamo portata a termine Coglione Indago sulle valigette se sono ancora vivo Punto abilità Ne abbiamo 6 Allora Stabilità del mirino Ci mancherebbe Poi svelerò quello che hanno fatto qui E il cerchio si chiuderà 12 Missioni su 15 Dell'atto 2 Sono preoccupata Stavo per chiamare la polizia Ma prima ho voluto informarla No no È tutto a me A volte lo fa È stressato Mi piace Andare sui treni Tranquilla So dove Mi chiami appena sa qualcosa Se non lo trova dovremo avvisare Va bene Sarà fatto Eh Vuole tanto saperlo anche io Attenzione Perché abbiamo Il tracciamento Della prossima missione Jackson Pierce Trovato E va bene ragazzi Con questo vi saluto Ci vediamo Alla prossima Alla prossima Alla prossima